Ehi tu! Non dimenticarti di iscriverti al canale e cliccare sulla campanella per non perderti altri video. Ciao! Mi sveglio di soprassalto, tocco il giaciglio, trovando solo queste cose, io tiro su l'orologio, io so che non lo lascia mai. Jasper! Vedete Jasper! questa figura in un'armatura lucente che ricopre tutto il suo corpo. Diversi simboli della luna sono luminosi tra i pezzi più Non posso scuri. aiutarvi in nessun modo finché voi non risolvete la faccenda. Sono strettamente sotto sorveglianza in questo momento. È già tanto se sono riuscita a mandarvi questo messaggio. Non contattatemi, non provate a cercarmi, non provate a cercare la cacciatrice, non provate a teletrasportarvi qui da me in qualsiasi modo, perché altrimenti oltre alle vostre di teste ci sarà la mia davanti al trono della regina ragno e non me lo posso assolutamente permettere, non per mia figlia. Lasciami vedere nel buio dei tuoi occhi degli abissi. Fammi trovare una stella che non conosca mai un'eclissi. Gettiamo le catene nel tuo vortice più nero. La volontà divina mi tiene prigioniero. Schiavo della luce, abbraccio il tuo mistero. Illumina col buio ciò che è falso, ciò che è vero. Lasciami vedere nel buio dei tuoi occhi degli abissi. Fammi trovare una stella che non conosca mai un'eclissi. Mi abbracci nel mistero, la follia che chiamiamo libertà. Non temo la tua voce silenziosa, eco dell'oscurità. Come il precedente viaggio, vi sembra che passi un attimo e i funghi vi trasportano di fronte all'entrata del nascondiglio dei Drow ribelli e dei Dwegar. Vi stupite del fatto che in neanche 48 ore l'entrata del nascondiglio sia diventata a tutti gli effetti una zona fortificata. Ci sono delle sorte di palizzate con dei fori che lasciano spazio alla possibilità di vedere all'esterno. C'è un'inferriata nel mezzo a queste palizzate che notate essere stata ricavata dalle sbarre e dalle porte delle prigioni che si nascondevano all'interno di quella grotta. A capeggiare sopra questa entrata la testa di Neikele. Che tocco di classe. Un po' più di blu ci vuole, però vabbè. Dall'interno vedete brillare della luce, quindi c'è chiaramente ancora qualcuno e sentite anche delle voci un po' sommesse di persone e c'è anche, come vi aspettereste, un po' di languore. Probabilmente qualcuno è al lavoro o è sempre stato al lavoro da quando ve ne siete andati. I nani del sottosuolo sono al lavoro probabilmente. Guardo la testa di Neikele, mi giro dall'altra parte, proseguo entrando nella grotta. Mentre facciamo qualche passo, un po' mi fermo, guardo Archibald. Tu sei un umano, giusto? Sembra di sì. Sì, ho controllato. Ti metto una mano sulla spalla e vedete tutti quanti una luminescenza nell'armatura che passa dalla mia mano alla spalla di Archibald. Ci vedi benissimo, vedi a colori, vedi come se fosse il Wow! Ma mi è sempre stato così scuro? Quando ne avrei bisogno? Tolgo gli occhiali. Che cos'è? Insegnamelo. Per la prima volta sto vedendo i funghi che crescono addosso ad Anche, che sono peggio di quelli che vedevo prima. No, aspetta, dico davvero. Puoi insegnarmela questa cosa? Questi sono uno dei tanti doni di Listra. Niente, però grazie. Nessun problema. E il vostro parlare ha attirato delle attenzioni. Sentite al di là delle barricate un po' di movimento, un volto nella semioscurità affacciarsi. Chi va là? Identificatevi. Opal Magister. Dorgar conosce una certa Opal Magister e sentite proprio una botta. Sì, falli entrare, stupido! Sono quelli che ci hanno liberato, sbrigati! Disattiva le trappole. Quindi si sente un po' il rumore di king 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 king. Una mano afferra le sbarre dell'entrata e con un sonoro cigolio le grate vengono aperte e un ragazzo Drow, lo sguardo conferma un po' la sua insicurezza, vi fa entrare. Prego, scusatemi, non volevo mettervi in dubbio.
dubbio. Non ti preoccupare, proseguo senza dargli troppa attenzione. Quello che vi stupisce è che questa caverna è stata completamente rivoluzionata da questi pazzi scatenati. Tutta la parte delle celle è praticamente un gigantesco open space. Sono state portate incudini, strumenti per fondere il metallo, ci sono rastrelliere, robe, cioè questi qui hanno fatto di tutto, non sapete come, e c'è molta più gente. Almeno un paio di decine di Drow e Dwergar. E prima ancora di incontrare Dorgar, vi viene incontro il capo dei ribelli Drow. Si inchina davanti a Opal. Signorina Opal, è un piacere rivedervi. Anche per me, questa volta mi vuoi dire il tuo nome? Che stupido, mi perdoni per la mia maleducazione. Il mio nome è Solzen. È un piacere. Vedo che vi siete organizzati. Ci siamo dati da fare. Dorgar è una testa dura e gli ho chiesto più e più volte di fare meno casino possibile e dare meno nell'occhio possibile, ma come vedete non mi è stato possibile fermarlo. Grazie a non so quale divinità, nessuno si è accorto di quello che sta succedendo qui. Quindi per adesso siamo al sicuro e abbiamo radunato, come vedete, io i ribelli possibili e Dorgar i suoi compagni. Vi toccherà armarli, dobbiamo agire. Anche al più presto, ci rimangono ormai poche ore. Ok, la monaca, siete riusciti a riportarla al tempio? Sì, siamo già andati e tornati al tempio, anche loro si stanno preparando per l'attacco. Penso che verrà qui. Attacco, verrà qui? Di cosa stiamo parlando? Parliamone con Dorgar. Abbiamo bisogno di conferire con voi urgentemente. Percepisci che lui capisce la tua preoccupazione e la serietà. Chiappa il primo Dwergar che gli capita vicino. Vai a chiamare Dorgar, veloce, è importante. C'è la signorina Opal. Venite, vi porto in un posto più tranquillo. Salve, ti guarda Victor. Salve. Un alleato. Si sta smontando l'armatura, si leva il pettorale dell'armatura, vedete una maglietta termica molto aderente. Ditemi dove posso essere utile, comincerò subito a costruire quello che può servire. Questo è il compito di Dorgar, darti quest'ordine, quindi prima riuniamoci e poi decidiamo il da farsi. Va bene. L'ultima volta eravate uno in più. Sì, esatto. Stiamo andando a recuperare quell'uno in più. Fa parte della riunione. Andiamo. Esatto. Vi accompagna e vi porta in questa stanza al centro del quale c'è un grosso focolare. È una stanza abbastanza ampia dove ci sono anche dei tavoli, delle panche, delle sedute improvvisate. Vi invita a sedersi, guarda un po' nervosamente verso l'entrata in attesa che arrivi Dorgar, che dopo non moltissimo arriva portando un vassoione di birre. Potevate avvertire del vostro arrivo, ci saremmo preparati un po' meglio, no? Lascio parlare Archibald. Ho già tirato fuori il vaporizzatore, quindi mi giro e faccio... È stato un attimo improvvisato. Non so se ti ricordi l'ultima volta. C'era anche un ragazzo alto, capelli bianchi, lunghi. Sì, quello simpatico. Esatto. Durante la notte è stato rapito da Leuca. Dobbiamo andarlo a riprendere. Abbiamo 24 ore di tempo. Abbiamo già riunito gli alleati del tempio di Snella e siamo venuti immediatamente qua per chiedere anche il vostro di supporto. Vorrei avere un contatto mentale con Opal. Senti la voce di Victor nella tua mente, Opal. Tu sei un simbolo. Sei il simbolo per la quale loro dovranno combattere. Se tu non dimostri di essere un simbolo, loro non combatteranno. E noi non vinceremo. E vedi l'occhio buono che ti sta guardando. Quando sento la voce, sussulto. Guardo Victor. Faccio solo un cenno. Wow, calma, fin troppe informazioni. Tutti una pinta di birra. Non si possono trattare simili argomenti senza un po' di alcol in corpo. Te ne hai fin troppo, non ce n'è bisogno. Sta zitto Solzen, mai abbastanza. Passa da ognuno di voi col bastoio. Sì, aggiungo che abbiamo poche ore restanti alla fine del giorno. Sì, possiamo parlare bene, dai. Parlare bene. Io ti ritiro fuori il vaporizzatore, sto arrivando al punto di non ritorno, quindi... Archibald, te ti sei seduto su una delle panche intorno al focolare. Prendi la birra, la appoggi vicino a te. Dall'altro lato senti la pesantezza di una presenza che solo te puoi vedere. Con la coda dell'occhio vedi la figura femminile di Tasha seduta accanto a te con le gambe accavallate che ti guarda. Sono poggiato con i gomiti sulle ginocchia, sto reggendo il vaporizzatore, lo metto via, sputo il fumo. Dimmi. È la riunione degli alleati per salvare Jasper, no? Ah, sei un alleato? Io sono tua alleata, no? Dove sarebbe Jasper? Mia alleata? Con Leuca, suppongo. Immagino di sì, dov'è Leuca? Il mio potere nel dominio della regina ragno non è così tanto grande come pensi. Ci avrei già pensato da sola, se no.
Immagino di sì. E quindi come pensi di essermi alleata in questo momento? L'antipatia verso una regina culona. E penso che sia il modo migliore che tu abbia descritto qualcosa, regina culona. Non ci giriamo intorno, diciamo che non sei stata così presente tutto questo tempo, quindi ora vieni qua. Cosa hai da offrire? Cosa ho da offrire lo saprete, ma non lo devo offrire a te. Se non ti dispiace, comunque rimango ad ascoltare, non si sa mai. Prego. Quindi finisce il giro. Quindi, ho sentito il nome Leuca, giusto? Tiro giù il boccale di birra in 3 lunghe golate, sbatto il bicchiere sul tavolo, tiro fuori la vestigia e sbatto la vestigia a fianco. E rimango un attimo così con la mano sull'Elsa. Wow, quello cos'è? Questo è il rasoio stellare, è una delle vestigie. In questo momento siamo in possesso di 2 delle vestigie che possono distruggere la regina ragno. Io so che voi tutti odiate Leuca. Vuoi dirla forte, quella stronza? Leuca, lo senti il nome? Ha proprio il nome di una malattia, è ciò che è qui sotto. Come abbiamo terminato il terrore di Naikele, potremo terminare il terrore di Leuca. Sarà un tassello tolto per mettere fine alla tirannia di Lolt. La forgia. Sì, sarebbe stato il prossimo passo se non fosse che Leuca ha rapito mio fratello e a me non interessa di nient'altro in questo momento. Ma se entriamo a mezzo per Anzan, quanta possibilità abbiamo di uscirne? Non dobbiamo entrare a mezzo per Razan. Lei verrà qui, sa dove ci troviamo, ci segue, quindi la aspetteremo semplicemente. Solzen è appoggiato al muro e vedete che è a disagio, la sua gestualità non lo nasconde. Leuca non è Naikele, lei sa quello che fa. Siete sicuri di volerla affrontare? Siete sicuri che non basti darle ciò che vuole? Darle ciò che vuole sarebbe le 2 vestigie che abbiamo, me e tutti voi, tutti i traditori di Lolt. Volete che vi vendo? Io vi venderei per mio fratello, ma invece sono venuta qua a chiedere il vostro aiuto, a chiedere di fare fronte comune. Ha ragione. Mi scusi, le dobbiamo la vita e questo è il minimo per ripagarla. Non mi dovete ripagare proprio di niente, io semplicemente ho fatto quello che era giusto fare. Solzer raddrizza la schiena. Ha ragione, signorina Opal. Se non ci liberiamo di Leuca, non ci libereremo mai di Lolt e non ci libereremo mai da questa situazione. Combatteremo al suo fianco. Però vi avverto, preparatevi perché lei non gioca con le prede. Ci potrebbero essere delle vittime. Non posso permettere che una di quelle vittime sia mio fratello. Su via! Non appesantiamo l'atmosfera più di quanto lo sia. Pensiamo a prepararci. Tu, laggiù, india te, Victor. Vieni a darci una mano con l'attrezzatura pesante. Dobbiamo assemblare qualche scoppio improvvisato. Ci saranno fuochi d'artificio stasera. E non solo per combattere. La vittoria ci accompagnerà. Non aspettavo altro. Solzen prende la parola. Quindi dobbiamo avvertire il monastero? Dobbiamo farli venire qui? Sì, Manderò uno dei miei messaggeri. porgo la mano. Ti guarda, ma il suo gesto è per inchinarsi. Non voglio schiavi, voglio alleati. Ti stringe la mano. E Bene. vado a stringerla anche ad Orgar. Lui te la prende proprio con forza. Ma c'è bisogno di queste cose. Abbiamo bevuto insieme 2 volte. Sono sicura che ci sarà una terza. E tuo fratello recupererà questo brindisi perso. Assolutamente. Bene, com'è che ti chiami, ragazzo? Victor Volkov. Bene, Victor, vieni. Chiederei anche a te, ma non hai le mani, quindi... Sì, non ti preoccupare. Arrivo subito, un attimo. Anche Solzen lascia la stanza. Senti una presa alla manica della tua camicia? Ehi, che succede? Possiamo avere un secondo insieme? Sì. Quando siamo in una zona un po' appartata, mi appoggio con la schiena, con le braccia molle ai fianchi. Si lascia di nuovo un attimo andare a un pianto. No, non posso farlo davanti a loro, ma davanti a te sì. Vado là per asciugarti le lacrime. Non ti preoccupare, lo riportiamo. Abbiamo un Non è- sacco di alleati. Sì, ma non è solo questo, sono stanca. La mia forza era proprio nel fatto che avevo te, Doug e Jasper, per quanto magari non glielo dimostro spesso, è una parte importante della mia forza. E ora mi sento come privata di un arto, di qualcosa di fondamentale. Facciamo un gioco. Chiudi gli occhi. Che cosa noti? Cosa succede intorno a te? Da cosa lo capisci cosa succede intorno a te? L'udito, credo, sento Esatto. rumori. Quando un senso viene meno, un altro si acutisce. In questo momento tuo fratello non c'è. E quindi tu cosa devi fare? Sei l'altro senso. Un senso è mancante, quindi un altro si acutisce. Solo per una giornata si acutisce un senso. E poi ritorna, quindi tu riapri gli occhi e tutto torna alla normalità. Quindi quest'oggi noi saremo i sensi amplificati di Jasper. Lo andiamo a recuperare e tornerà tutta la normalità.
va bene? Ho paura. Lo so. Ho paura di quello che sta succedendo, ma ho paura di quello che sta facendo a me tutto questo. Mi riprendo un attimo a grattare. Ti prendo gentilmente le mani e le tengo tra le mie. Io spero che almeno tu te ne sia accorto che sto fingendo di essere quella persona. Io non sono così e non voglio essere così. Non mi piace questo posto, non mi piace quello che mi sta facendo. Non voglio essere quella che deve essere forte per forza, che deve comandare delle armate, che deve comandare un attacco. Io voglio essere quella che ero prima, quella che studia il suo libro, che impara incantesimi utili alla vita di tutti i giorni, non di certo palle di fuoco e... Con una palla di fuoco però ci puoi fare un ottimo brodo e nel frattempo tipo ti abbraccio. Alla fine non sono male. Se ci pensi c'è gente che utilizza anche i maloni esplosivi per fare delle cose di cui non vuoi sapere. Nel frattempo ti accarezzo la testa. Ti stringo il busto. Solo un'avventura, abbiamo detto, l'ultima avventura. Poi torneremo su, l'avventura sarà tutto il resto. E sarà più semplice, ci sarà più luce, e ci saranno più persone e sarà più bello. E torneremo alla nostra normalità. Ok. Intanto finiamo questa giornata. Tiro fuori dalla mia borsa il mio libro degli incantesimi. Voglio farti vedere una cosa. Sfoglio velocemente le pagine. Nell'ultima pagina è scritto in abissale: Bello. Non ci capisco niente. mentre eravamo al monastero ho trovato un libro e ho letto questo incantesimo e ho provato a replicarlo. Non è finito, ma sono abbastanza intenzionata ad impararlo. Hai presente quella sfera di protezione che faccio quando riposiamo? Sì. Diciamo che è una cosa un po' più amplificata. Se fatta nello stesso posto per un anno ogni giorno, diventa permanente. Lo sto imparando perché una volta finita questa avventura io veramente voglio un futuro con te e voglio che sia più sicuro possibile. E non desidererei altro. Chiudo il libro, metto via. Ho un lancio di buttarti proprio le braccia al collo e baciarti. Io ricambio il bacio. Poi mi sa che tu lo sai che avrai 12 persone che dovrai conoscere e Celeste è quella più calma. Ne hai la più pallida idea. Tu non hai ancora conosciuto la mamma, ma soprattutto non hai ancora conosciuto la zia. Posso rinunciare? No. È tardi? Sì. No, è tardi. Ti prendo la mano e tipo ti riportare gli altri. No. Dove cazzo le metto ste porco giù di travi di merda? E poi, ops. Grazie per tutto il supporto che ci date. Grazie proprio perché attraverso il vostro supporto noi continuiamo a creare le avventure che vi piacciono di più. Ed è solo grazie a voi se possiamo migliorare sempre di più. Quello che state vedendo è Nexus nell'abisso. Ed essendo proprio una seconda stagione, consigliamo di vedere la prima, Nexus oltre il velo. Ma se volete sapere di più sul mondo che state guardando, è possibile espanderlo attraverso alcune delle nostre creazioni. Uno tra questi, Frammenti di luce, un piccolo racconto che potete leggere nella nostra pagina itch.io. Ostrix 7, Curriculum del Caos, una piccola avventura che abbiamo giocato live ma che abbiamo deciso di riassumere con 4 piccoli video. Ma ricordate, questi non sono elementi fondamentali, ma servono semplicemente per esplorare il mondo di Nexus a 360 gradi. Vi ricordiamo di seguirci e di lasciare un commento per farci sapere cosa ne pensate di quello che avete appena visto. Detto questo, non posso far altro che augurarvi una buona visione e ci vediamo alla prossima avventura. Ma Dagny, mentre te ti sposti lungo la base, noti che comunque qui e là spunta qualche fungo. Senti nella testa la solita cantilena. Al suo comando, quando vuole, possiamo insurgere. Inizia a canticchiare. Tradotto sarebbe: ora rilasciate le spore, al mio momento crescete. Sarà fatto. Lentamente dal tuo corpo, ma anche dagli anfratti tra le rocce, iniziano ad alleggiare queste spore che vanno a ricoprire tutta la zona intorno all'entrata. Fuori c'è anche Victor, è lì con la maglietta termica che sta puntellando, si fa dare consigli. In contemporaneamente dà anche alcuni ordini perché comunque lui è abituato un po' a stare nei campi di battaglia. Quando vedo Doug, ehi tu senza mani, passami un attimo quel bastone, mi serve. Beh, ok. Dalle tatuaggi cresce questa corteccia velocemente, prende quel palo e te lo lancia tra le mani. Ehi, ok, calma. Sai, è un modo carino, metto il palo da una martellata, per invitarti a parlare. Trasformo i moncherini in cortecce mani, arrivo e gli do una mano tenendo il tronco. Io sto sistemando alcune palizzate, poi ti guardo. Perché mi hai fatto quella domanda prima? Come rispondevi sembravi come tutti gli altri.
Come tutti gli altri, cosa? Lascia stare, è una cosa mia. Sono troppo ancora influenzato dalle vecchie abitudini. Dimmi, potrebbe essere che domani non vedrò un prossimo cambiamento del cristallo, quindi Ah, con quel fisico sono sicuro che lo vedrai. Non ti contro di preoccupare. loro non basterà solo questo fisico. Se vi ha la benedizione della madre. Non saprei. Forse è sempre stata tutta fortuna quello che abbiamo avuto, ma io e i miei amici siamo sempre a cavata. Sembra che la tua anima non sia tranquilla, o mi sbaglio? Sì, mettiamola così. Più che altro sono preoccupato per Jasper. Prima ci muoviamo meglio è. Mi avvicino a Doug, prendo un panno, mi pulisco le mani. Sai che se la tua amica ucciderà Leuca non tornerà più indietro. Non lo farà. Se lo farai anche tu, non potrai mai più tornare indietro, lo sai. Beh, mi hai detto che ti sei sacrificato per gli altri. Perché non dovrei fare anch'io lo stesso alcune volte? È vero, io non so quante persone malvagie tu abbia incontrato nella tua vita e di quale tipo. Quella che stiamo per incontrare è una delle peggiori. Non so se il vostro amico rivedrà la luce del sole. C'è bisogno non di un assassino, ma di qualcuno che sappia comandare e gestire gli animi durante la battaglia. Che persona di poca fede che sei. Io ti metto una mano sulla spalla. Ti ci vedo bene a comandare, sai? Poi ti metti tipo una mano sotto il mento. Hai un bel viso da comandante. Anzi, da capo. E ti do poi uno schiaffetto. Potresti aver ragione. Non sei l'unico che me lo dice. C'era anche qualcun altro prima di dare la vita per salvarmi. Allora fai in modo che quel sacrificio non sia vano. Assolutamente. E non ti preoccupare, prima o poi il ciclo della vita deve fare il suo corso. So che le persone che ti stanno accanto ti faranno soffrire nel momento in cui moriranno, ma se l'hanno fatto semplicemente perché vogliono che tu continui il percorso che loro hanno tracciato. Quindi ti ripeto per un'ultima volta, ti punta il dito sul cuore, fai in modo che quel sacrificio non sia stato vano. Ok, solo se prendi un funghetto. Prendo molto seriamente le sfide, quindi abbassa il moncherino. Abbiamo una battaglia da combattere. Pensavo che fosse un uomo leale. Sì, Allora prendi il funghetto, neanch'io sto scherzando. strappa un funghetto, perdonami, Elistra, e poi... Non te l'ho detto di mangiare, però ok. E di lui tipo... Chi più chi meno dà una mano e col passare del tempo inevitabilmente aumenta anche la tensione, chiaramente. Ognuno di voi è intenzionato a combattere questa battaglia contro un nemico che a detta di tutti è quasi imbattibile. Nel frattempo arriva Sindarin con i suoi uomini. Non sapete di preciso quando arriverà Leuca. Verso l'ora di cena vi riunite nuovamente per fare un attimo il punto della situazione. Sindarin esordisce una volta siete tutti riuniti. La situazione anche fuori da qua è tesa. Le zampe del ragno sempre di più si stanno chiudendo intorno al cristallo. Il buio sta calando sempre di più all'interno del suo raggio di influenza. Dobbiamo essere risoluti. Sbagliare questa sera vorrà dire condannarci tutti. E lui è adesso nella sua brillante armatura, petto in fuori, dritto, la sua stazza da dragonide lo aiuta ad infondere sicurezza. L'arma al suo fianco, i suoi paladini, i suoi chierici e i suoi monaci sono tutti al suo fianco e tutti pronti a combattere insieme a voi. Ho una proposta da potervi fare, una proposta che però so che non sarà facile da discutere. Posso piazzare qualcuno dei miei uomini per illuminare il campo di battaglia. Questo darà uno svantaggio alla sorellanza e a Leuca, ma darà uno svantaggio anche a tutti i drow che combattono al nostro fianco. Quindi prendete voi questa decisione. Sarebbe uno svantaggio troppo grosso. No, E rischieremo la vita anche della persona che dovrà fare questa cosa. esatto, quindi no. Era solo per mettere sul tavolo ogni opzione possibile. Certo, ma saremo svantaggiati anche noi. Torneremo a giocare ad armi pari. Noi una luce ce l'abbiamo, guardo Opal. Io finalmente ci vedo. Il rasoio stellare illumina abbastanza, non quanto potreste illuminare voi, ma sicuramente posso essere d'aiuto. Anch'io ho la luce stellare dalla mia parte. La luce di Elistra non mi abbandona mai. So bene dove mandarla. L'obiettivo è uno. I miei uomini sono tutti pronti. Gli basta un segnale per schierarsi. Non possiamo combattere qui dentro, io ve lo dico, noi abbiamo esplosivi da lanciare contro i nostri nemici. Qui siamo troppo al chiuso. Abbiamo una vedetta? Qualcuno che può avvertirci? Solzen annuisce. Ci sono alcuni dei miei uomini disposti qua
qua fuori, lungo il percorso che porta fin qui, verremo avvertiti subito. Lei si farà vedere. Lei vuole farsi vedere. Ne sono convinta anch'io. Lei combatterà a campo aperto perché sa di poter vincere. Mi dispiace dirlo, ma ognuna di quelle donne vale almeno 4-5 di noi. Solzel ti guarda, lo so bene. Opal, sai benissimo che lei farà di tutto per farti infuriare. E questa cosa metterà in pericolo sia noi che gli altri. Non penso possa farmi infuriare più di quanto lo sono. Qualsiasi cosa possa dirmi non mi toccherà. A me non fa paura quello che dirà, a me fa paura quello che farà. Non dovete avere rimorso per quello che farete, per quello che andremo a uccidere là fuori, perché lei non ne avrà mai, né di noi né di chiunque la circondi. Tu gli hai levato tutto senza saperlo e lei vorrà avere quello che ha perso perché lei ha deciso di eseguire un patto. Faccio un cenno semplicemente. Solzen ti guarda, Victor. Sei informato riguardo Leuca? Sì, sono informato, la mia divinità mi ha mandato proprio qua all'interno dell'Underdark circa un anno fa per informarmi. Un buon stratega studia prima di combattere. La battaglia si vince prima di scendere nel campo di battaglia. Non sempre, purtroppo. Ma oggi faremo del nostro meglio perché ciò accada. Victor guarda per un attimo Archibald, ti fa solo un cenno con la testa, è un prenditi cura della tua ragazza. Ti faccio un cenno con la testa. Mi accosto a Victor. So che è una domanda magari un po' strana. A parte la spada, io non ho nulla di Elistrae. Non è che per caso hai un simbolo, qualcosa che ti avanza? Scusa, so, è una domanda stupida, niente, fa come... No, si avvicina. Sfila dal suo collo quella che è una collana con diverse fasi lunari. L'avvicina al tuo collo, poi mette la mano sul tuo petto dove appoggia la collana. Probabilmente servirà più a te che a me. Si è levato l'unica collana che aveva. Non serve a te. Ognuno traccia un sentiero per un'altra persona e io sto tracciando il mio sentiero per te. Grazie per l'aiuto. Nessun problema. Ti lascio andare a prepararti. Il tempo continua a passare finché a un certo punto si sente in lontananza un fischiettare quasi spenserato. E quindi dove si nasconde questa topolina? Una voce femminile e arrogante. Metto mano all'Elsa, ma aspetto di vederla. Vieni fuori, su! A Doug mimo con le labbra i miconidi. Ti faccio un cenno con la testa e fischio una piccola canzoncina. Sindarin ti fa un cenno col capo, si batte sull'armatura ed è già pronto a impugnare l'arma. I Dwegar iniziano a caricare dei rudimentali scoppietti, alcuni iniziano a caricare ordigni, eccetera, sono tutti pronti. Solzen ti fa un cenno del capo, nonostante nel suo viso ci sia la preoccupazione, dato che non sono giunti avvisi di questo arrivo. Fa un cenno a tutti i suoi compagni che sono pronti a nascondersi fra le ombre. Sospiro per darmi coraggio, petto in fuori e apro proprio la fila. Io mi metto secondo proprio a lei. Uscite e tornate sostanzialmente in quello che fu il campo di battaglia contro Neichele e i suoi scagnozzi. E vedete una luce un po' bluastra che tira la vostra attenzione verso una di queste piattaforme rocciose. E finalmente, un po' in controluce, la vedete, la famosa Leuca, che aspetta tronfia. Dalla formazione rocciosa, sostenuti da delle corde, sono tramite dei picchetti tenute ferme alla base della piattaforma, calano giù due cadaveri di drow che capite essere le sentinelle che avrebbero dovuto avvertirvi. Lei aspetta che voi vi mostriate un po' alla luce naturale della caverna. Oh, finalmente ci incontriamo faccia a faccia, Opal Magister. Nonostante lei sia lontana, la sentite stranamente bene, come se proprio la sua voce fosse intorno a voi. Adesso non sta più rimbombando, non sta più urlando all'interno della caverna, però la sua voce la sentite chiaramente nelle vostre orecchie. Visto che hai deciso di accettare questo incontro, portiamo in scena anche il secondo protagonista e a fianco a lei una drow trascina Jasper. Ha le mani legate da delle cinghie molto strette e ha sulla bocca una specie di garza con un sigillo sopra che te, soprattutto Opal, che sei quella che ha studiato più magia, intuisci essere una forma di sigillo atto a dissipare qualsiasi possibilità che Jasper abbia di intessere verbalmente delle formule magiche. Non sembra essere ovviamente informissimo,
prossima. Non vi sembra che si stia agitando. Chiaramente non sentite, si sta provando a dire qualcosa. Vorrei notare se Jasper ha la collana. No, la fonte di luce che c'è dove si trovano loro non ti aiuta a mettere a fuoco e siete molto distanti. Stringo un attimo l'altra collana, quella che mi ha dato Victor, e cerco lo stesso canale di comunicazione che ha usato lui prima. Ho la possibilità forse di scambiarmi con Jasper. Riusciresti a seguirmi? Ti guarda e ti dice di no. Se muori tu, muoiono tutti. Tiro fuori la spada che va nel modo più teatrale possibile a ricrearsi, raccogliendo luce dove la luce non c'è e crea questa lama che illumina il fatto che siamo più di quelli che poteva sembrare inizialmente. Punto la spada. Non pensavo sarebbe stato così facile. Ne manca una però. Vienitela a prendere. Mi stai dicendo che l'accordo salta? Sei sicura? Ti sto dicendo di venirtela a prendere. La potrei strappare dalle mie fredde mani. Fino alla fine devi interferire. Opal, la salvatrice, la prescelta, tutta una menzogna. Cosa credi? Sei qui per rovinare tutte le nostre vite? Pensi di essere speciale? Pensi di essere l'unica? Sei esattamente come tutte noi. Un sacrificio per la dea Lolt. Unisciti alle nostre schiere senza fare tante storie. Ci è già stato portato via abbastanza senza che vieni qui a minacciarci di distruggere tutto. Ah, quindi è questo il piano di Lolt, avermi dalla sua parte? No, non hai capito. Te non sei speciale, non sei niente. Sei esattamente come tutte noi, come tutta la sorellanza. Tutte noi siamo primogenite sacrificate all'Olt. Ti sembra che sto male? Ti sembra che sto soffrendo? No. E allora perché te vieni qui e ci minacci in questa maniera? Ti assicuro che non è così male stare da questa parte della barricata. Non è troppo tardi, Opal Magister. Dateci queste vestigia e mettete fine a tutto questo. Cerco lo sguardo di Jasper. È fermo, è d'accordo con la tua decisione, qualunque cosa succeda. No. Così sia allora. Te ne andrai da qui, Opal, fredda e dopo aver sofferto il più possibile. Un battito di ciglia, il tempo di un respiro. La lama di Leuca saetta nella luce bluastra e la gola di Jasper si ricopre di sangue. La sicurezza che avevi letto nei suoi occhi, Opal, lascia lo spazio alla freddezza della morte. Avanti allora, che lo spettacolo abbia inizio! Sorelle, non si fanno prigionieri! Dall'oscurità emergono un numero che non sapete ben decifrare di drow, tutte femmine, equipaggiate e vestite come lei, che si avventano contro il vostro gruppo. Sindarin, capendo la situazione, immaginando che Opal in questo momento sia compromessa, alza il suo martello che si illumina. Avanti! Per Opal! Proteggetela! I vostri alleati partono alla controcarica. Provo a usare la collana. Nel momento in cui provi a usare la collana, te senti una scossa alla mano e vedi il corpo ormai senza vita di Jasper muoversi di uno spasmo innaturale e senti nelle orecchie la risata di Leuca. Sarebbe stato troppo facile.